Sul raddoppio della Gela Agrigento-Castelvetrano tra quelli proposti dall'ANAS interviene oggi l'Ordine degli Architetti che puntano a un tracciato più verde. L'intervento riguarda l'ammodernamento di un tratto della strada statale 115 lungo 23 km e mezzo che dallo svincolo dell'A29 di Castelvetrano giunge allo svincolo di Sciacca Ovest. In particolare il progetto prevede il raddoppio della carreggiata con 2 corsie per senso di marcia, 11 viadotti da adeguare lungo la carreggiata esistente, 11 viadotti di nuova realizzazione per la seconda carreggiata e 6 svincoli che garantiranno la connessione con la viabilità in atto. L'Ordine degli Architetti di Agrigento, intervenendo al dibattito pubblico alimentato dall'ANAS con una serie di incontri sul territorio provinciale, opta per il tracciato 2B che impegnerebbe risorse dello Stato per 780 milioni di euro. Sosteniamo il tracciato, afferma il presidente dell'ordine Rino Lamendola, in quanto rispetto agli altri 2 tracciati proposti rappresenta la soluzione più green. Tale opzione infatti punta sulla valorizzazione e sull'ammodernamento del tracciato esistente, che sarà dotato di ben 4 corsie, 2 per senso di marcia, e prevede anche la mitigazione dell'impatto ambientale sul paesaggio circostante 2 grandi viadotti Belice e Carboi, dei quali verrà prevista la riduzione dell'altezza e dello sviluppo planimetrico. L'opzione 2B impegnerebbe complessivamente 780 milioni di euro, garantirebbe un risparmio di 236 milioni rispetto al tracciato numero 1. Speriamo che i lavori si realizzino al più presto, prosegue il presidente dell'Ordine degli Architetti Lamendola, senza gli atavici ritardi che si sono registrati per il completamento della strada 640 degli Scrittori e soprattutto nel cantiere senza fine della strada statale 189 Agrigento-Palermo, ormai classificabile come le opere incompiute. Ciò al fine di ridurre il gap infrastrutturale di una terra ancora priva di un aeroporto, dell'alta velocità su strada ferrata, di porti adeguatamente dimensionati per l'attracco di grosse imbarcazioni mercantili e crocieristiche e priva di un adeguato collegamento con l'anello autostradale siciliano su strada colmata. L'Ordine degli Architetti guarda con fiducia ai primi timidi passi per la sua realizzazione, l'aeroporto, l'interesse dello Stato per l'ammodernamento della strada statale 115 Gela Agrigento-Castelvetrano, per il tratto tangenziale Agrigento e per il tratto che collega Sciacca e Castelvetrano. Siamo ovviamente consapevoli, conclude Lamendola, che per superare il notevole gap infrastrutturale è necessario quel piano di investimenti già chiesto con determinazione dalla rete delle professioni tecniche, delle categorie produttive e delle varie componenti della società civile agrigentina con il manifesto del convegno fatto nel mese di ottobre del 2021, un piano che, fruendo dei fondi del PNRR e della programmazione comunitaria, potrebbe così consentire la realizzazione di un pacchetto di interventi infrastrutturali integrati al servizio della nostra terra, a partire proprio da quell'aeroporto che bisogna inserire prima possibile nella programmazione nazionale.